Per te non haio avvento notte e dia, pensando pur di foi, madonna mia. Acquistati riposa, canzonieri, le tue parole a me non piacciongueri. Non dispregiare mi savanti non massai, se vento in proda e gira si e giungeti alle prai, a rimembrare ta' oeste parole, che adentra sta nimella sai mi dole. Non ti degni a rapporgere la mano, per quanto avere al papa e lo sodano. Deo lo volesse vita ma... Avere meno un potere in tua podesta. Fallo mia donna, plazzati che bene lo puoi fare. Se non ha l'Evangelie, che mo ti dico, iura. Arcompli mi talento, amica bella, che l'arma colo core mi si infella. E sposami. Ben credo che mi fosti destinata. A voi, Marrenno. All'oletto negimo, alla buonura. Che chissà cosa ne è data in ventura. All'oletto negimo, alla buonura. All'oletto negimo, alla buonura. Grazie.